Ci fosse ancora un solo tabù, ancora un piccolo perché, l'ombra lunga di un totello, la Vergine Franciulla, il mio fucile ad aria compressa, un sogno, un velo, una speranza, una visione, un rischio, un inganno, un volo, un soffio, un urlo, il tuo rifiuto intime. Grazie a tutti. Buonasera amici di Lepina. Io sono Anzina Maria Giustelli, Presidente delegata d'Italia dell'Associazione Griglia. Ringrazio Dali che mi aiuterà a tradurre la poesia in due anni di attunno. Giovanni Rodunno è un grande dueca internazionale, amato dai giovani e dagli aziani. Resta per noi un grande amico di famiglia. Quindi non lo limiteremo mai. Ringrazio anche l'occupazione dell'Aeronautica che mi hanno dedicato una lato. di famiglia. E' un'ottima dueca internazionale. Amato ovviamente dalla mia famiglia, ma anche dal suo cannello, da Laura Ruffo, della Pellarca, L'Aeronautica, della Pellarca, della Pellarca, della Pellarca, della Organizzazione Griglia, dell'Aeronautica, di Ancel Pellarca. mi assomigliamo a Vanni, era molto amato, andavamo spesso avanti la rettellina da Pervoli a Sermonita, dove attingeravamo nozioni per scrivere mafondosile. Io adesso vi dedico a voi, qualsiasi di Giovanni Rotini, il tempo non affine. Il tempo inelottabile vu la villa, infiniti mi seguono ai secondi, di te mi stascia la tua beccata, del pianse di eterna giovenezza. Mi salta il colore dei morti tuoi, alture, come il cielo e il mare. Io pensiero, non avvi senza menta, senza menta, gioendomelo faccio siderare, in cerca dell'amore che hai portato il mare. Devo ringraziare anche l'amore salurato da Enrica Anconi-Martinelli dell'Argentina, con cora della mia cara amica, e anche il bel preside, la mia sorella, che a dicembre ha dedicato una giornata ai ragazzi della scuola, e della scuola rossa, nella sua memoria, dedicando una rapide bacheca dedicata a Giovanni Rotini. Ora, io ho dedicato il mio libro, alla ricerca di antivatoria italiana, una poesia, e anche il mio libro, la dedico a Giovanni Rotini. L'uomo piccolo, come dice l'aspetto, vidi i versi d'amore che ti effrono affetto, quella, paventi blu e neri, mi corona la bianca donna, i percorri sulle rigue e dei luoghi vissuti nell'agropontina, i corpi, i miei rastocci, e la delior di la loro. Magnifici, suoi due versi, mi toccano il cielo blu e rimangono impressi dentro di me, come l'alternetù, che passa in fretta con un peggio d'amore. Il siero poetico dedicato a Giovanni Rotini, morto di medaglia, sui termini della bianca, il 15 settembre e domenica. In fine via, al brevido più lungo. Grazie a tutti.